Io ti amo Io ti amo Io ti amo Proprio da Jimmy Newfoundland Il colpo è riuscito Non ci resta che fuggire dall'attruzione Il mio parte è un'emozione forte un'emocione che io non tienli, ma io indietro ad Ooooooooooo... Ajajajajajajaja Siamo state sulle e qui si è stato un porto e qui si accadono e qui si è stato un porto